Ho portato frutto di mare, l'osfio, le canestrelle, un pezzetto di bacalei, il tuo nuovo bacalei, bacalei, fritto. Anakin, la mia devozione va al... Le cospeleosti... Calla... Le cosanjagm! Se non sei con me, sei mio nemico. Soltanto un sito vive di... Le canestrelle! Farò ciò che devo. Tu provaci! La brate è accesa. Le cosanjagm! Le cosanjagm! Le cosanjagm!